Vogliamo aprire la parola di Dio nel libro di Prima Pietro, capitolo 1. Prima Pietro, capitolo 1. Ecco, grazie. Grazie. Vogliamo pregare qua? Non è mai troppo. Signore, apri la nostra mente affinché possiamo capire, possiamo mettere in pratica, affinché il tuo Spirito Santo possa ministrare i nostri cuori, Signore, questa mattina, affinché possiamo ricordarci di quello che sappiamo già e possiamo imparare quello che non sappiamo, e tu possa rinforzare ogni tua parola nel nostro cuore, nella nostra mente. Dacci, Signore, la saggezza del tuo Spirito Santo. Vogliamo la tua di saggezza, Spirito Santo. Vogliamo la tua di saggezza, Spirito Santo. Non vogliamo saggezza umana, non vogliamo convinzione umana, vogliamo la tua di saggezza, Spirito Santo. Nel nome di Gesù, amen. Prima Pietro, capitolo 1. Pietro, apostolo di Gesù Cristo, agli eletti che vivono come forestieri dispersi nel Ponto, nella Galazia, nella Cappadocia, nell'Asia e nella Bitinia. Eletti, ecco, mentre leggiamo, è già quello che ci interessa. Eletti secondo la prescienza di Dio Padre, mediante a cosa? Che siamo eletti? Mediante alla santificazione dello Spirito Santo. Ne abbiamo già parlato e sappiamo bene. A cosa? Tutto quello affinché io possa essere in grado di, importantissimo, ubbidire e a essere cosparsi nel sangue di Gesù Cristo. Grazie e pace vi siano moltiplicati. Era solo il saluto e ci parla così tanto. Era solo il suo saluto. Mamma mia. Benedetto sia il Dio e Padre del nostro Signore Gesù Cristo, che nella sua grande, oh alleluia. A voi piace leggere la Bibbia così? Ognuno è fatto come è fatto, il nome che c'è. A me piace leggere e entrare in ogni parola. Magari uno ha un approccio diverso, legge tutto il testo che nella sua grande misericordia ci ha fatti rinascere. Oh alleluia, è vero. Un altro alleluia è. Ok, 2 alleluia date. Gloria a Dio per la vita di Dio. Rinascere non è poca cosa, rinascere è una speranza. Ecco il nostro amico, eccola là, la speranza è là, vedi quel cosetto nero è là, come se leggio, come si dice? Leggio è la nostra speranza. Guarda come è là, bello là, salto. Poi vedremo dov'è che è quella speranza. Misericordia che ti ha fatto rinascere, speranza viva mediante la risurrezione di Cristo Gesù. Quindi c'è una speranza perché Cristo è risorto. Siamo salvati non perché siamo battezzati nell'acqua, ma siamo salvati sì, battezzati nell'acqua perché Cristo è morto. C'è un senso, c'è una ragione, c'è una base. Per una eredità, guarda là, quello mi guarda, là è la nostra eredità incorruttibile. Poi che cos'altro c'è? Senza macchia
senza macchia, e poi non ho sentito. Inalterabile. Che non cambia, grazie, che non cambia, ma c'è un scopo, una ragione migliore in questa vita per vivere, lottare, combattere, esistere. Secondo la rivelazione che ci dà lo Spirito Santo c'è un scopo migliore? No, non esiste. Non esiste. Quello è il nostro scopo. La speranza come cristiani di vivere con Dio. Ma non lo viviamo soltanto quando andiamo lì a vivere con Lui là, perché la parola stessa ci dice che credere in Dio, credere in Gesù è la vita eterna. Quindi inizia oggi, nel giorno in cui io ricevo Lui nel mio cuore, dichiaro con la mia bocca: Signore, sì, Tu sei il mio unico, sufficiente Salvatore e Signore principalmente. Perché non basta dichiararlo come Signore, cioè scusa, non basta dichiarare come Salvatore se Lui non è il mio Signore. È molto importante che sia il mio Signore. Noi abbiamo messo là il nostro scopo di vita, il nostro bersaglio, il nostro dove stiamo andando, dove devo costruire una strada. E chi mi aiuta in queste strade? Ecco chi mi aiuta in queste strade. Per un'eredità incorruttibile, senza macchia, inalterabile, essa è conservata in cielo per voi, per ognuno di noi. Voi che siete, ecco, questo ci interessa tanto. Questo ci interessa perché parla della nostra vita pratica, parla del percorso che facciamo qui sulla terra. Che siete custoditi dalla potenza di Dio. Tu sei custodito dalla potenza di Dio, non sei custodito della tua intelligenza, non sei custodito della tua soldi o di una persona o di tuo intelletto o quante lauree ha fatto o quanto sei bravo a difenderti, del tuo corso di jiu-jitsu, come si dice? Jiu-jitsu, quella lì. Non sei custodito da quello. Io e te siamo custoditi da Dio in ogni singolo istante della nostra vita. Un Dio che è interessato per me, non soltanto quando io faccio il bravo cristiano, che in testa mia penso che in quel momento faccio il bravo, sono così buono. No, ma sono custodito mentre sbaglio, mentre commetto i miei errori. Sono custodito anche quando, sì, mi comporto come mi insegna la Scrittura, sono una benedizione, perché anche un consiglio, un'ordinanza, alcuni la prendono come un'ordinanza, altri la prendono come un consiglio, io la prendo come un'ordinanza, sia a te una benedizione, quindi noi dobbiamo essere una benedizione. E il Signore ci custodisce in ogni singolo istante della nostra vita. Nel momento dove io sbaglio di grosso, commetto un errore, un peccato grave, il Signore mi custodisce. Quando sto in piedi e sono pieno di Spirito Santo, sto vivendo un tempo di grazia, di gioia, di miracoli, il Signore mi custodisce anche lì, perché non è detto che perché sto vivendo quel momento non c'è un esercito, non ci sono anche delle persone che hanno la mentalità sbagliata, che puntano su di me per farmi cadere, che non c'è Satana che sta a ogni momento cercando di mettermi i bastoni sulle ruote. La potenza di Dio mediante la
Dov'è che ci custodisce il Signore? Il discorso è che lì non dipende soltanto da Lui. Quindi il modo in cui il Signore usa per custodire te, non lo dico io, che siete custoditi dalla potenza di Dio mediante la fede. E quindi io questa fede la devo conservare bene, perché è la di fede. Vi ricordate quando il Signore Gesù si riferisce a un gruppo di uomini che hanno tolto le tegole e hanno fatto scendere quella persona che era malata, il paralitico? E il Signore Gesù li guarda e gli dice: è scritto che il Signore Gesù, guardando la loro fede, quindi la fede si può, la fede non è una cosa astratta, così. No, la fede si può vedere. La fede nella mia vita è come mi muovo, cosa faccio in ogni situazione. La fede nella mia vita è ogni decisione mia, perché quegli uomini avevano una persona che non poteva andare lì, e loro dicevano: oh, ma per Gesù guarisci, portiamo il nostro amico, portiamo questa persona. Quindi la fede ha determinato il pensiero, ha determinato uno scopo, ha determinato un muoversi, ha determinato un prendere una scala, ha determinato salire il tetto, ha determinato tante cose, fino a quando il Signore guarda tutto il contesto e dice che il Signore Gesù, vedendo la loro fede, che cosa ha fatto? E qui parliamo di miracoli, ma in questo momento qua stiamo parlando che la fede custodisce. Ma entrambe cose camminano insieme. Io ho avuto la grazia di Dio, ok? La grazia di Dio di vedere con i miei occhi una persona che era su una sedia a rotelle, e ho pregato per questa persona si è alzata e ha iniziato a camminare. Ma sai perché ho visto? Ma sai perché questa cosa è successa? Prima, perché il Signore voleva. Secondo, perché quella persona ha fatto chilometri, era una conferenza in Argentina ed era un stadio di calcio pieno di, non parliamo di calcio, era piena di persone e le persone non riuscivano a entrare. La polizia, le forze di ordine avevano chiuso perché non si entrava più. Era pieno di gente. Ho già raccontato questa esperienza. Era pieno e noi non conoscevamo bene la città di Buenos Aires e abbiamo girato e abbiamo sbagliato anche noi la strada e non siamo riusciti neanche noi a entrare in questa conferenza che predicava Benigni. Alcuni dicono vabbè, pastore Benigni, quello, quell'altro. Io vi dico che ognuno c'è il suo dono e ognuno commette i suoi errori, e la parola è chiara che dice che, sì, non sto dicendo che ha commesso, sto solo dicendo che alcuni dicono e parlano di Benigni. Io non ho niente da dire di Benigni perché non ero insieme a lui in questo momento, e poi quello che ho visto accadere in quel giorno è la prova di cui il Signore si muoveva attraverso di lui con i miracoli, ma prova per me, non per gli altri, per me perché ho visto io. Fatto è che non siamo entrati in questi stadi perché era strapieno. Le persone iniziavano a litigare con le forze d'ordine, e proprio litigare, spingevano le persone, stavano già per iniziare a menare. E quindi c'era una tensione fuori perché le persone erano disperate, c'erano autobus, avevano fatto 1000 passa chilometri per entrare, per essere lì, perché non è sempre che lui andava in quella città, e le persone ne volevano guarigione.
Fatto sta che le persone prendevano le loro giacche, si toglievano e facevano una corda, la legavano una nell'altra e tiravano su le persone attraverso il muro di contenimento. C'è una cosa pazzesca che succedeva. Perché? Perché la fede faceva le persone fare quello. E io vedevo si adempiere davanti ai miei occhi quella di parola, che le persone salivano sul tetto delle case e toglievano le tegole, e io ho visto quello, cioè la parola si adempiva davanti ai miei occhi, le persone in disperazione per portare davanti, ovviamente davanti alla potenza di Dio, ovviamente davanti lì dove c'era Benin, perché lui era investito di questa unzione, ma loro credevano in Gesù, non credevano in Benin, ovviamente. Fatto è che tante persone sono rimaste fuori, ma tante, ma parliamo di 6.000 persone fuori. E quindi c'erano tante persone malate fuori. E poi la polizia è riuscita anche a contenere quelli che stavano portando le persone così con le giacche, facevano le corde, si toglievano i vestiti, cioè, e tiravano le persone così dicevano. E quindi quello mi ha dato una tristezza, perché io guardavo le persone e vedevo che le persone avevano fede, però mancava una parola, mancava la fede di un'altra persona che dicesse: alzati e cammina nel nome di Gesù. E quella è fede. Sì, c'era la fede di quelli che volevano essere guariti, ma cercavano in Dio una parola di qualcuno, perché serve quello ad alzare una persona da una sedia a rotelle. Fede, convinzione che il Signore lo fa. In quel giorno io non ho vergogna di dirvi che in quel momento, davanti a quella donna, a quella ragazza, io avevo una lotta interna. Ma se prego e se non succede, ma come abbiamo tutti noi, quella lotta interna, quella sfida per la grazia di Dio, per l'amore di Dio che ci sostiene in ogni istante della nostra vita. Lo Spirito Santo mi ha toccato il mio cuore, la mia mente, e ha detto: tu fino adesso professi essere un cristiano, professi addirittura essere un pastore, professi quello, ti presenti al mondo come questo, e adesso che devi mettere in pratica tu hai paura. E il Spirito Santo è iniziato lo so che ha iniziato anche dentro agli altri, e noi eravamo lì: Signore, cosa facciamo? E il cuore, i sentimenti che pensiamo che sono cose sono importanti, i sentimenti, ma è più importante la fede. I sentimenti ti mettono un po' e tu non faccio, i pensieri, i ragionamenti, e per la grazia di Dio la parola di Dio viene, tu ti ricordi della parola, e la misericordia di Dio ti fa dire no ai pensieri, no ai sentimenti, e dire no. Il mio compito qui è pregare. Io non alzerò nessuno, io non farò il miracolo, io devo mettere in pratica la fede. E io vi posso raccontare, per la gloria, per la misericordia, Dio mi ha fatto vedere quello che leggiamo nella Bibbia, e abbiamo una gioia indescrivibile. Vogliamo vedere quelle cose, tante volte li volevo vedere soltanto per vedere, che era anche un pensamento sbagliato, ma il Signore ci perdona, e mentre camminiamo con Lui, leggiamo la parola, la fede, lo sforzo, il Signore raddrizza il nostro cuore, la nostra mente, ci insegna il modo giusto anche di pensare e mette in moto ogni cosa. E io ho pregato per quella ragazza e ho detto: ma tu credi che Gesù, che sta operando là dentro, può operare qua e può guarirti e ti puoi alzare? E lei era pronta, lei aveva fede di me, era pronta. E
lei mi ha guardato e ha detto sì, io credo, io sono qui per questo. E tu nelle vesti di pastore e di cristiano dici, ah sì, qua per questo. Amen allora. E lo Spirito Santo nella situazione ti metti in una condizione dove tu dici, lo faccio, non c'è neanche dove scappare. E quello è la misericordia di Dio lavorando nella tua mente, nel tuo cuore. Fino al punto che per grazia di Dio, perché pensate perché loro, le persone hanno la fede più grande al mondo, che hanno visto i miracoli? No, perché hanno fatto un passo, pure così, pieno di paura, pieno di vergogna, pieno di... Secondo voi Pietro quando ha detto tutto quello che ha detto, i discepoli quando hanno fatto tutto quello che hanno fatto, erano persone, mamma mia, pieni di Spirito Santo, ma io non sto parlando della persona, delle convinzioni, dei pensieri, dello incanto della nostra mente. Siamo tutti uguali. Però per grazia di Dio, per misericordia di Dio, torna per cortesia Rebecca, il versetto, per la potenza che siamo custoditi. Io gli ho detto, se tu credi, credo anche io, ed è vero, credevo. Tu tremi, ha un po' di paura negli altri sensi, ma credi. Come quell'uomo che ha chiesto al Signore, Signore, libera il mio figlio. Sì, tu hai fede, Gesù, tu hai fede per questo? È importante, altrimenti Gesù non gli domandava. Tu hai fede per questo? Allora l'uomo gli risponde, sì, però se non ce l'ho, sostienimi Signore, sostienimi nella mia mancanza, nella mia poca fede. E il Signore li ha sostenuti, il Signore li ha custoditi. Però soltanto una cosa il Signore ci chiede. Il Signore non ci chiede di essere il più bravo, il Signore non chiede a te di essere il più intelligente, il Signore non ti chiede a te di essere il più santo, sì, ti chiede di essere santo, ma ti dice, guarda, tu devi essere il più santo, guarda, tu devi essere quello che sa di più della Bibbia, tu devi essere quello che arriva prima in chiesa, tu devi essere quello che fa sempre meglio degli altri. Avete mai letto Gesù che parlava con i discepoli detto questo? Ma quante volte abbiamo visto? Hai fede? Hai fede? Ma tu hai fede? Perché? Perché lui voleva proprio fare questo impatto, questa domanda, perché è l'unica cosa che lui chiedeva. Ma perché chiedeva questa cosa? Perché siamo in grado di dargli, di rispondere. Perché Dio non ti chiede mai quello che non sei in grado di dargli, o di sostenere, o di avere. Ma perché? Perché lui stesso ci ha dato la fede. Se io ti do qualcosa, so che ne hai, perché ti ho dato io. Quel giorno guardavo quella ragazza e gli ho detto, allora nel nome di Gesù, alzati e cammina. E io ho visto, fratello, lei si è alzata, è iniziata a camminare. La madre che era a fianco a lei è iniziata a urlare, si è buttata per terra e girava così per terra e urlava, diceva, Dio è qui, Dio. Urlava disesperata e diceva, Dio è qui. Tu, ma secondo te io sono in grado con la mia bellissima predica, con la mia teologia, secondo te io sono in grado con la mia sapienza a farmi uscire fuori di una persona questo urlo, questo bramare, Dio è qui? Nessuno di noi è in grado. Ma la potenza di Dio che custodisce ogni cosa, Lui è in grado. E in quel giorno io ho visto una persona che non camminava da quando era nata alzarsi. Ma perché ho visto? Perché esiste una promessa. Ma perché ho testimoniato questo? Perché sono stato bravo abbastanza
a digiunare abbastanza, a fare il bravo pastore, a fare la preghiera giusta, no. Perché per grazia, per misericordia, mi custodisce il Signore ogni giorno nella fede, e la fede ti fa fare un piccolo passo, e la fede ci fa liberare una semplice parola. Quindi io e te abbiamo una potenza che ci sostiene, che ci custodisce, che è Dio, ma Lui tante cose li fa. Perché li fa? Perché? Ma ci sono alcune cose che nel suo piacere e nella sua parola, che Lui non torna indietro alla sua parola, e tutto quello che Lui descrive nella sua parola e ci lascia come parola di Dio, Lui non sfugge nessuna virgola, e tante cose Lui ha detto che si muove soltanto se abbiamo fede. Quindi la tua fede è molto importante per te, importantissima per Dio, importantissima per gli altri, perché la tua fede muove tante cose con la mano di Dio, e tu non ti metti a dire: sì pastore, ma la mia fede tu non la conosci. Molto piccola. La nostra fede, in linea di base, i discepoli camminavano fianco a fianco con Gesù, e Gesù spesso li guardava e diceva: e dai, e fino a quando? Gesù Romano diceva: e fino a quando? Perché? Perché lui sapeva che doveva lavorare, trattare, spingere, spronare, ma sapeva anche che c'era la fede. Quindi questa mattina io voglio ricordare insieme a voi la nostra speranza, perché siamo stati chiamati a una vita eterna, a una vita con Dio, a una vita abbondante su questa terra. Sì, avremo problemi, sì, avremo delle difficoltà, sì, risponderemo per i nostri peccati, sì, tante difficoltà avremo per le nostre decisioni prese sbagliate, sì, ma il Signore ci custodirà dalla potenza di Dio, che siete custoditi dalla potenza di Dio, però ci ricordiamo, mediante qualcosa, mediante la nostra fede. Perciò voi esultate, ecco quello che abbiamo parlato, anche se ora, per breve tempo, è necessario che siate afflitti da svariate prove. Chi in questi giorni o questa settimana o qualche volta questo anno è stato non è che è? Afflitto da svariate prove? Allora potete pregare per me. Tutti noi, alcuni in un'area, altri in altra, ma tutti noi. Comunque il Signore ci dice, e alcune persone cercano di dire: però tu non conosci il mio problema è puoi avere anche ragione, sì, il tuo problema è molto grande, molto grave, non sto sminuendo il tuo problema, sì, è vero, magari tu neanche mi passi e ti dici: io non penso il pastore quel mio, e dico solo di pregare per me, perché proprio veramente io ti credo, però abbiamo una parola per questo. Perciò voi esultate anche se ora per breve tempo è necessario che siate afflitti
da svariate prove, affinché c'è un perché, affinché la vostra fede, che viene messa per il nostro bene, che viene messa alla prova, che è ben più preziosa dell'oro che perisce e tuttavia è provato con fuoco. L'oro, sta parlando, sia motivo di lode, di gloria e di onore al momento della manifestazione di Gesù. Così sarà nella tua vita, così è sempre stato nella tua vita e così sarà ancora nella tua vita, nel nome di Gesù. Affinché la vostra fede, che viene messa alla prova, abbiamo già detto, prossimo, grazie, benché non lo abbiate visto, voi lo amate, credendo in Lui, benché ora non lo vediate, voi esultate, seconda volta che dice di. È vero che i problemi ci fanno stare invece di esultare, però lì devo mettere la mia fede in pratica. Qual è il principio della fede? Qual è il concetto della fede? Il concetto della fede è che ha la speranza delle cose che non ci sono ancora, che non si vedono e che non ci sono ancora. Quindi come faccio a esultare nel mio problema, faccio l'ipocrita? No, non è che devo fare l'ipocrita, ma io mi muovo anche per fede. Io devo, sto affrontando un problema, posso piangere? Certamente posso piangere. Ho il diritto di piangere, ho il diritto di lamentarmi anche con il Signore, con qualcuno che mi sta vicino. Ho il diritto, sì, io lo devo fare. Magari avrò anche un consiglio. Ma dopo di aver fatto il pianto, tutto quanto, io la parola la devo mettere in pratica. E la fede mi dice che io devo esultare. Esultare non è stare sempre così. Esultare è guardare la speranza, guardare quello che Dio ha già fatto, guardare la promessa che Dio mi ha fatto, guardare il rapporto meraviglioso che ho con Dio, di salvezza, di speranza, e dire sì, sto affrontando, alcune cose sono colpa mia, quello che è colpa mia, quello che è un peccato mio, la parola mi insegna che devo confessare. Se ho peccato contro qualche fratello, devo cercare questo mio fratello e spiegare: senti, io ho agito male, un giorno ho detto quello, ho fatto questo, mi perdoni, vado da Dio, Signore mi perdona, perdonare me stesso e cercare di mettere in moto la mia fede, esultare, e il Signore ci rialzerà per la sua gloria. Il Signore ci rialzerà. Prossima? Non abbiamo letto fino alla fine, scusi Rebecca. Benché non lo abbiate visto, abbiamo detto, benché ora non lo vediate, voi esultate di gioia ineffabile e gloriosa. Prossimo, ottenendo il fine della vostra fede, che cioè la salvezza delle vostre anime. Prossimo. Intorno a questa salvezza, indagando, fino lì, grazie, fino là, penultimo. Questo è il messaggio per noi questa mattina, e lo so che è dalla parte di Dio, e lo so che il Signore ci ha dato perché ci serve in questo tempo. Incoraggiamento. Questa strada che sto percorrendo io e te, non siamo arrivati ancora là a vivere eternamente con il Signore, ma non siamo persone che vivono soltanto pensando che un giorno andremo in cielo. Sì, quella è la nostra meta, la nostra speranza, dove andremo a stare con il Signore, ma c'è gioia anche qua, difficoltà anche qua. Però vi voglio parlare l'ultima cosa, l'ultimo punto. Se io come cristiano nella vita non ho un proposito e non ho abbastanza chiaro qual è la mia
vera speranza, è il vero scopo per cui Dio mi ha ritrovato, mi ha fatto rinascere, mi ha dato una vita, mi ha dato lo Spirito Santo, è morto per sé. Io non ho il vero concetto della io. Sai che cosa succede in questo piccolo tempo di spazio percorso che vivo sulla terra? Io alla fine metto altri scopi nella mia vita che ci possono ingannare, che tante volte sono sogni, pensieri, soldi, realizzazioni, case, macchine. Ci inganniamo anche con ministeri, anche pensando di fare cose molto sante. Mettiamo il ministero, il mio ministero nella Chiesa, il mio ministero con Dio come lo non è il mezzo, è un qualcosa molto santo, molto serio, che sì, deve essere una meta, sì, deve essere, ma questa meta è sempre in questo spazio di tempo, perché la mia vera meta, si dice meta, la mia vera meta, la mia vera speranza, il mio vero scopo di strada cristiana non è essere pastore, non è, quello è un ministero, un servizio, non è essere profeta, è importantissimo, questo spazio di tempo qua, è importantissimo, lo devo sia avere come meta, come scopo, ma come un scopo da crescere, da formarmi, per far raggiungere me e per far raggiungere gli altri a un scopo più là. Quindi non ci perdiamo in mezza strada. Chi si perde quei soldi, e non è peccato, non è una persona che no, ma io voglio avere più soldi della media, non è un peccato, basta che tu non perdi la meta, la speranza giusta, e lavori e fai, e sia una persona, una donna, un uomo di affari, fai quello e Dio ti benedirà anche, tu userai anche i soldi per benedire tante cose, non è un problema, basta che non sia la tua speranza, basta che non sia la tua meta. La mia università, il mio matrimonio, la mia famiglia, c'entra tutto che vive in questo corto spazio di tempo. Sì, alcune cose sono importanti come meta, ma non sono la meta finale. E noi ci perdiamo, fratelli, ci perdiamo in queste cose, ci perdiamo. Quindi attenzione, facciamo molta attenzione a questo insegnamento di Pietro che dice: guarda che il Signore vi custodisce per quello là, e vi custodisce nella vostra fede, quindi non dipende solo da Lui. Questo è il messaggio per noi questa mattina. Ringraziamo il Signore, lo Spirito Santo e alla Sua parola. Amen. Lodato sia il Signore. Il Signore ha parlato fortemente con me, il Signore mi ha incoraggiato questa mattina. Pregate per le persone che state già pregando, che magari le persone stanno un po' con gli occhi un po' oscurati e non riescono a vedere più là dove dobbiamo andare. Amen. Pregate per i fratelli, pregate per le persone, pregate per i vostri familiari e chiedete: Signore, fai in modo che io possa essere quella persona che, nonostante sbaglio come loro, ma che tu mi possa dare questa visione, sì, che tu possa chiarire ogni meta, ogni scopo, ogni speranza che io devo avere nel mentre, ma Signore, che io non perda mai di vista la mia direzione, perché una persona che ha una direzione non perde tempo e ha meno rischio di cadere in tentazione, di peccare, di cadere con i desideri, con le tentazioni di queste strade, perché ci sono e ci saranno sempre. Se una persona ha un scopo chiaro, quando uno le invita: senti, ma noi dobbiamo andare di là, ma arrivano le compagnie, quello che vediamo, i pensieri, il tempo dove io prego poco, digiuno poco, arrivano i pensieri, amici, qualsiasi cosa.
e ti dicono: senti, ma se noi facciamo una passeggiata qua, tu stai andando di là, ma se noi facciamo una passeggiata, se tu non hai chiaro dove devi andare, ti dice una passeggiata, dov'è che io devo andare? E sono un attimo, sì, andiamo lì. Però se tu sei una persona che hai chiaro dove devi andare, al primo invito della tua mente stessa, della mia mente stessa, al primo invito di un amico, di un'amica, di una situazione, tu dici: no, io non mi scopo, se vado lì io cado e ritardo la mia strada, la mia crescita con Dio, il mio camminare con Dio, e ritardo anche il raggiungimento del mio scopo. Per persone senza scopo, senza la visione, facilmente di qua, di là, e poi tu li trovi anche in chiesa, persone che tu parli con quella persona, è sempre in confusione, è sempre più dietro degli altri. Ma gli altri sono più santi? No, gli altri hanno solo pulito gli occhi, guardato e riguardato ancora una volta per capire dov'è che devono andare, e a fatica, e sforzo e grazia di Dio stanno camminando e stanno crescendo. Non sono migliori di quelli che cadono, però hanno un ben chiaro davanti agli occhi, abbastanza chiaro. Quindi può capitare, ma è più difficile, i cadi. Amen?